su questo video abbastanza adattato vi farò vedere come installare gaming plugin per the game andremo sul sito dell'autore dove potremo tranquillamente scaricare il plugin in tutte le versioni sia windows e linux nel caso di specie lo scarico e lo installo per linux lo possiamo tranquillamente aprire con il gestore di archivi predefinito in modo da estrarlo e inviarlo subito nella directory di gaming di game presente nella home ok prendiamo il gaming for game e lo andiamo estrarre nella directory nascosta nel caso di specie game game 2.6 ricordo che il video è abbastanza adattato infatti era presente la versione 2.4 andiamo nella directory plugin e estraiamo il file una volta estratto lo troveremo disponibile direttamente in in game ok chiudiamo tutte le finestre e lanciamo game attendiamo che si apre ecco il plugin che appena installato lo troveremo in filtri adesso apriamo un'immagine qualsiasi e lanciamo il filtro da filtri, gimp, gimp, eccolo qua, sono presenti moltissimi filtri, questo è il vecchio all'interno, è stato installato Greek Storage, molto utile per affilare e sistemare molte foto, ci sono tantissimi filtri a disposizione, ne faccio vedere qualcuno, giusto per vedere cosa abbiamo a disposizione, abbiamo tranquillamente i filtri disponibili, ho un'anteprima che possiamo tranquillamente zoomare e vedere in diretta l'effetto del filtro.